Buon pomeriggio amici sportivi, siete collegati con lo stadio San Filippo di Messina che sarà teatro di questo derby dal sapore antico Messina-Licata. Ultima volta che si è disputato questo derby in terra peloritana era il settembre del 1989, finì 1-1 con reti per il Licata di Ciccio La Rosa, poi arrivò il pareggio di Igor Protti. Le squadre sono entrate in campo, ricevono il saluto del numeroso pubblico presente sugli spalti del San Filippo, circa 2000 unità oggi presenti qui nello stadio messinese. Vi leggo subito le formazioni partendo dai padroni di casa del Messina che schierano Pontello, Campanella, Impagliazzo, Coppola, Occhipindi, Dombrovoschi, D'Alterio, Didio, Corona, Salvatore Cocuzza e Simone Grillo. Il Licata risponde con Valenti, Ignazzitto, Alletto, Cricchio, Armeni, Giuseppe Cocuzza, Scopelliti, Fabrizio Grillo, Manfredi, Scione e Ricco Bono. Del Messina, Grillo fra due avversari, attenzione la carambola, tutto regolare, il lancio per Cocuzza, vediamo Valenti! Valenti uccide, attenzione l'errore di Cocuzza, il tiro di Didio, ancora Valenti! Con Cocuzza, Corona, non ci arriva Armenio. Attenzione, pallone filtrante per Cocuzza, Valenti con i piedi, la palla resta lì, Campanella, il tiro, Valenti! E Cocuzza libera, super Federico Valenti! Valenti a tenerla in campo, attenzione, battuto subito Simone Grillo, pallone sul secondo palo, Corona, ancora Valenti! Cocuzza, spazio per girarsi, vediamo l'inserimento a destra di Grillo, attenzione! Grillo, pallone in mezzo, nessuno e poi la sfera si perde fuori. Cristian D'Angelo, il cross, svetta Cocuzza, palla alta. Licata, Grillo per Ricco Bono, si gira bene Ricco Bono, vede Tiscione, può provare il tiro all'esterno di Tiscione. Pallone sempre per Simone Grillo. Simone Grillo prova il cross basso, attenzione Valenti, ancora lui decisivo su D'Alterio. Pallone tagliato in mezzo, attenzione Corona, la palla passa e sbaglia Corona da pochi passi. Ricco Bono, vediamo sull'out di sinistra, va sul fondo, il cross in mezzo, esce male Pontello, attenzione Scopelliti e la palla esce veramente di poco, Licata vicinissimo al gol. Arriva Simone Grillo, lo stop, palla sul mancino, attenzione la palla passa e c'è la rete del Messina, Giorgio Corona, gol sbagliato, gol subito, la legge del calcio non perdona praticamente mai. Salvatore Cocuzza si rinnova il duello con Ignazzitto, pallone toccato a Ignazzitto, il colpo di testa di Corona, ancora Valenti, due volte su Corona, attenzione. C'è Cocuzza, una prateria davanti a sé, 3 contro 1, adesso c'è Cocuzza in mezzo. No, non è fallo di mano quello di Armenio, ma per l'arbitro è rigore. L'arbitro ha visto secondo me male, era uno stop di petto quello di Armenio. Fischia l'arbitro, Grillo, il tiro spiazzato. Valenti, 2-0 per il Messina. Va Grillo dalla bandierina, pallone tagliato sul secondo palo e arriva anche il 3-0, stavolta sbaglia l'uscita Valenti. La sfera, buon filtrante per Tiscione, attenzione Tiscione si gira, prova il tiro alto, veramente di poco, quindi Licata che prova quantomeno a trovare il gol della bandiera. Vella va in mezzo a due, poi Manfre in aria. Attenzione il tiro di Manfre, blocca sicuro Pontello. L'arbitro in questo istante, parte Tiscione, la palla passa, il palo esterno colpito da Tiscione. Altissimo di Biondo, palla a Valenti. Arbitro! Attenzione, viene fischiata adesso una punizione in diretta al Messina, c'era stato... Si lamentano i giocatori del Licata per un tocco di Biondo. Parte Coppola, il tiro, gol. Il 4-0 del Messina. Carmine Coppola che dedica alla curva il gol. Palla a Grillo che prova l'imbucata verso Albeggiano. La palla resta lì, Albeggiano fuori. Ecco qui, triplice fischio finale.
al San Filippo di Messina, brutta sconfitta del Licata che cede per 4-0 alla formazione di casa.